Ora, ma ti facciamo tu? Vai, vai, vai! Poi, ti facciamo tu? Poi, ti facciamo tu? Poi, ti facciamo tu? Oli, oli, ola, la calza! Poi, facciamo tu? Poi, facciamo tu? Igui tutti, ui, dai! Uno, uno, uno! Ma si risposta! Si può toccare la porta andella! Ma tu? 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 Ma tu?